Il bruxismo è una patologia caratterizzata da un'ipercontrazione dei muscoli della masticazione, che fanno in modo che durante la notte ci sia un ipertone, quindi una maggiore contrazione e quindi digrignamento dei denti, i quali sfregando l'uno sull'altro sicuramente andranno incontro ad una più facile usura. Con il botulino possiamo andare ad agire su uno di questi muscoli della masticazione rilassandolo in modo tale da evitare appunto questo fenomeno del digrignamento notturno.